Vi ricordatevi, quando arrivava sulla mini del Tommaso Turco, con lo Schirling, i Rhywans, le Timberlands, e poi entrava il Gips e diceva quella frase che è entrata nella storia. Non sono te, ti racconto! No ho v tella, senza sparta bruta, chau chau! No ho capito che è io, ma che a poco non è stato io, ma che a poco che non sono altro... Poi! Poi miglia, poi miglia mila, poi corre, e qui si corre! Sì stata la prima flore, la vita è lupo e lo sarà in mente